musica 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 granata partita inservolo prendi di questo che è il tuo regalo di natale c'è un po' assaggio demanito No, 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 no! Faccio more. Invece questo qui è la propria spacecraft. E questo qui è la mamma. Vieni con la mia pistola e faccio solo per la persona. Venite qua belli, ciccio belli, ciccio belli, alla bua, aia. Non mi faccio fregare io però, eh. E volevate, eh. Facciamo dei ragni e sono pronti a mordere, aia, pollo. Siete pronti con la mia bella GAMBALL? A morire. Sono un ragno quelle. Quello, quello. Brutto pazzoli. Tinchie rotte. Due al prezzo di uno. Ehi, dove sei? Ok. Dai che ci ci vuole, vuole una bella braccia da te. Ci sto vogliono spezzare le tinchie. Tinchie spezzate. No, me l'ho spezzata. Tinchie spezzate. Pistoletta pezzata. Porca miseria, aspetta, aspetta, aspetta. Eh ma io sono proprio una pistoletta, cioè anche qua. Martellavo bloccato. Dai, promozione grado 27. Oh, fuoco incruciato. Ciclo... Ah, mi ha il ciclo. Batardo gian. Il ciclo della vita. Putain, ma c'est pas vrai. T'apparecchio morto, t'apparecchio morto. Cerchio della vita. Calotto, non mi ricordo. Colpo basterà. Colpo basterà. Uè, un colpo morto. Uè, ciccio bello alla pula vuole te. E adesso è fiero un Goliath. Ma io ti sono un prototale. E? Goliath. Che ti fa esplodere le tinchie. Va bello male. Scoglie. Regro. Move out. Ma liggio.